Sto giocando a Snake, va bene? Mi hai anche fatto perdere. Ero al record, grazie. Ciao chitarristi e bentornati in Shape Your Tone. Sono Ale e oggi super notizia. Dopo un po' di tempo speso nella stanza dello spirito e del tempo, la Nux MG300 è tornata ma si è trasformata. Nux ha fatto uscire una nuova pedaliera e i ragazzi di Musical Store 2005 non ci hanno pensato 2 volte a farmela avere. Vi dico solo che è arrivata in un pacco insieme a 5 chitarre che piano piano vedrete nei prossimi mesi. Intanto ti faccio vedere il pacchetto enorme e facciamo l'unboxing. Nux MG30, ovvero la nuova pedaliera di amp modeling di casa Nux. Praticamente è una MG300 ma Super Saiyan. Dai raga, vi porto le pedaliere Super Saiyan e la prossima giuro che è almeno di terzo livello. Quindi mi raccomando iscrivetevi, sennò poi ve la perdete. Se superiamo i 1000 like a questo video, la prossima pedaliera invece che di terzo livello la facciamo, togliamo un altro 0 al 30, diventa la Nux MG3. Ovviamente insieme alle caratteristiche anche il prezzo è salito, ma comunque restiamo in una fascia di prezzo molto interessante, circa 300 euro. Questa pedaliera si presenta con un case in alluminio davvero solido e per niente cheap. Ha il suo pedale di espressione, i 3 switch con una piccola barra di metallo per separare la zona da usare con i piedi dalla zona da usare con le mani. Così almeno se con la punta del piede mentre schiacciamo ci avviciniamo troppo ai potenziometri non rischiamo di girarli per sbaglio. Nella parte superiore invece abbiamo il volume master, il bottone per salvare i preset, gli encoder per la modifica dei parametri, un joystick per la navigazione all'interno dei menu e poi praticamente i bottoni associati alla catena del suono, con in più un bottone per gestire tutti i vari menu, home, global e anche il pedale di espressione. Gli switch, come possiamo vedere, hanno varie funzioni, principalmente quella di navigare tra i suoni all'interno della pedaliera, più uno switch di controllo per attivare o disattivare uno o più blocchi all'interno della stessa catena. In più c'è anche la modalità scene, in cui tramite lo switch control possiamo scorrere appunto tra le scene dello stesso preset in sequenza. Se invece premiamo contemporaneamente quello centrale con quello a destra, si attiva l'accordatore, che devo dire essere davvero preciso e molto ben visibile sullo schermo. Con gli altri due invece si entra nel looper, ovvero una loop station integrata alla pedaliera che viene poi gestita dagli altri due switch. E poi raga, se premiamo il bottone per entrare nelle impostazioni globali della macchina, troviamo una voce chiamata Game. Al suo interno, se ci entriamo, c'è il giochino di Snake ed è lì sicuramente apposta, così almeno i chitarristi hanno qualcosa da fare mentre aspettano di essere pagati in visibilità per una serata. Mi raccomando, gioca, batti il record, che tanto di tempo ne hai quanto ne vuoi. Per quanto riguarda le connessioni abbiamo ovviamente l'input per la chitarra, un aux in per entrare con un lettore MP3 o col telefono con le basi, un'uscita cuffie con il jack piccolino, in più è stato anche aggiunto un loop effetti, quindi troviamo send e return per integrare all'interno della catena digitale qualche pedalino esterno, oppure collegare la pedaliera tramite il metodo 4 cavi. Subito dopo troviamo le 2 uscite stereo, oppure c'è comunque la possibilità di utilizzarne solo una, ovvero quella left come mono, e poi un jack per espandere i pedali, e qui troviamo una grandissima chicca, brava Nux, perché non è come tutte le altre aziende che mettono lì il jack per espandere i bottoni e poi il pedalino per l'espansione te lo devi comprare tu. Qui è incluso nella scatola, cioè voi comprate questa e all'interno della confezione trovate anche uno switch doppio per espanderla e poter controllare al meglio la pedaliera. Tanta roba. Infine troviamo una presa USB finalmente di tipo C, perché sì, questa pedaliera, come tutte le altre, come anche l'MG300, fa da scheda audio. Infine troviamo la porta dell'alimentazione e il tastino per l'on-off. Devo dire che questa pedaliera, per come si presenta, è ottima. Ora andiamo un po' più in profondità nell'interfaccia utente e cerchiamo di capire se è tanto facile da utilizzare quanto è bella. Poi ovviamente attacco le chitarre e la sentiamo, e un piccolo regalino te la faccio sentire anche con la Stratocaster, visto che qua vi lamentate sempre che le demo sono solo con la Les Paul, che non è vero, La pedaliera appena accesa si presenta sul primo preset del primo banco della memoria. Come possiamo vedere seguendo l'interfaccia, abbiamo al centro il numero corrispondente e il nome del suono. Poco sotto abbiamo tutta la catena visualizzata con i blocchi colorati, in cui i blocchi attivi sono accesi, mentre gli altri sono appunto spenti e quindi li vediamo in bianco e nero. In piccolino in basso a destra abbiamo anche il BPM di questo preset, così a colpo d'occhio sappiamo già a che punto è impostata ad esempio la velocità del delay. E in alto abbiamo 2 informazioni molto utili. A sinistra ci dice che funzioni sono associate al pedale di espressione, e in questo caso è un volume che, se viene premuto,
minuto diventa un wah, mentre subito a destra abbiamo la funzione associata allo switch control, che in questo caso è un tap tempo. Queste due cose sono liberamente assegnabili all'interno della macchina. Ad esempio, lo switch control non deve per forza fare da tap tempo. Possiamo associarlo ad uno dei blocchi della catena e, per farti un esempio concreto, accendere e spegnere il delay all'interno di uno stesso preset, in modo da avere un suono ritmico e anche un suono per gli assoli. Un valore aggiunto di questa pedaliera è sicuramente il fatto che i preset di fabbrica sono davvero validi. Appena accesa, infatti, troviamo dei preset fatti davvero bene, che sono stati realizzati direttamente in collaborazione con Nux dai ragazzi di Choptons. Un altro artista che ha contribuito nella creazione di patch per questa pedaliera è il signor Pete Thorne, e solo il nome è garanzia di qualità per quanto riguarda alcuni dei suoni che troviamo qui dentro. Infatti ne possiamo trovare ben 4. È molto importante per una pedaliera del genere avere dei preset di fabbrica fatti bene, perché invogliano sicuramente l'utente a scoprire di più la pedaliera e suonare qualcosa fin da subito. E poi sono sicuramente un ottimo spunto per creare i propri suoni, avendo come riferimento dei suoni già pronti che sono ben fatti. Oltre ad alcuni preset fatti da Choptons, c'è anche qualche loro IR che è già caricata nella macchina. Infatti la pedaliera supporta IR di terze parti e diciamo che con questo abbiamo un ottimo kit di partenza per creare dei suoni ottimi fin da subito. Te ne faccio sentire qualcuno. Tornando a parlare dell'interfaccia, sulla destra troviamo i bottoni associati ad ogni blocco della catena: compressori, effetti di preamplificazione come distorsori, amplificatore, IR, equalizzatore, modulazione e anche gli effetti di ambiente, ovvero delay e riverbero. Qui, tramite un LED apposta, possiamo vedere quali blocchi sono attivi e semplicemente premendoli possiamo cambiare lo stato del blocco stesso, da acceso a spento o viceversa. Da questa schermata, inoltre, sfruttando questo joystick, possiamo spostarci tra i preset, per cui semplicemente ruotandolo possiamo passare al suono successivo, senza dover usare per forza gli switch. Questa cosa è utile se magari abbiamo la pedaliera sulla scrivania che in quel momento ci sta facendo da scheda audio per la nostra sessione di home recording. Ok Ale, ma se io voglio farmi i miei suoni, come faccio? Facile, vai su un qualsiasi suono che trovi all'interno della pedaliera, premi il joystick ed entri in modalità edit. Da qui potrai modificare tutti i parametri di tutti i blocchi della catena. Praticamente sfruttiamo sempre il joystick e i 4 encoder che troviamo sotto lo schermo. Spostando il joystick seguendo le frecce a sinistra e a destra ci spostiamo fra i blocchi della catena. Facciamo che voglio cambiare il pedale della distorsione che c'è prima dell'amplificatore. Ci vado sopra e poi, sempre usando il joystick, lo ruoto a destra o sinistra per scorrere tra i pedali disponibili. Ora ipotizziamo che trovo nel Blues Driver Boss simulato la soluzione che fa per me e poi voglio cambiare i parametri. Qui mi affido ai 4 potenziometri che ci sono sotto lo schermo, che in ordine saranno associati a quelli che vediamo appunto sullo schermo, per cui il primo fisico sarà il primo rappresentato, il secondo sarà il secondo e così via. Quindi mi basta semplicemente girarli fino a trovare la regolazione che mi piace, per poi passare al blocco successivo. Alcuni blocchi, tipo gli amplificatori, hanno più pagine per gestire i parametri. Per passare alla seconda pagina, come puoi vedere sullo schermo, troviamo un piccolo 1 e un piccolo 2. In questo caso ci basta semplicemente premere sull'encoder numero 2 per passare alla seconda pagina di parametri da regolare. Per tornare sulla prima pagina premiamo l'encoder numero 1. Ovviamente i nostri suoni li possiamo anche costruire sfruttando l'editor su PC, che rende l'editing ancora più intuitivo, ma come vi ho appena fatto vedere, anche modificare i suoni direttamente on board sulla pedaliera è davvero facile. Praticamente con un potenziometro controlliamo tutto e poi abbiamo i 4 potenziometri dedicati a modificare i parametri.
Fine. Niente di controintuitivo. Controintuitivo è la parola più controintuitiva del mondo. Ovviamente c'è bisogno di spendere un minimo di tempo per capire come ragiona la macchina e comportarsi di conseguenza, ma alla fine è quello che si fa esattamente come quando si compra un telefono nuovo. Lo accendi, lo spippoli un po' per capire cosa è cambiato da quello vecchio e dopo 2 giorni che lo usi cominci a lanciarlo per casa. Ecco, è la stessa cosa. Ora però datemi un attimo di tempo per divertirmi con tutti questi parametri da modificare. Faccio qualche suono e ve lo faccio sentire con un po' di chitarre. Tra tutte le chitarre che uso, fammi sapere qui sotto nei commenti qual è la tua preferita e stai attento a cosa rispondi. Ok, direi che con i suoni questa pedaliera non si fa mancare niente. Sia per quanto riguarda i suoni, sia per quanto riguarda la gestione dei suoni, questa pedaliera è praticamente la Nux MG300, ma come ti dicevo all'inizio del video, Super Saiyan. È comodissima sia da tenere sulla scrivania e anche utilizzarla come scheda audio. Oppure anche solo per studiare la sera tardi per non dare fastidio ai vicini oppure ai nostri familiari a cui non piace quello che suoniamo. Anche se lì la soluzione sarebbe una bella 4x12 con una Marshall 100 watt, il volume a 500. Essendo questa l'evoluzione della MG300, ora è diventata ottima anche per i live. Già di suo i suoni sono gestibili. Uno se li organizza per bene, così ce li appropri in ordine e poi con il bottone control hai 2 o più versioni del suono per ogni preset. Ma ora ancora di più, sfruttando gli switch per l'espansione che Nux ha inserito inclusi in questa pedaliera. Ti basta collegare il pedalino di espansione al suo jack dedicato con il cavo che si trova incluso e poi assegnare le funzioni esattamente come con lo switch control che troviamo già integrato nella macchina. Bellissimo. Direi che per quello che costa questa pedaliera fa tutto e fa anche di più. E la cosa bella è che lo fa anche bene. È ottima sicuramente anche per chi è già un po' più esperto, perché sicuramente da questa pedaliera ci potrà tirare fuori dei suoni veramente belli. Oppure è uno di quegli oggetti che tieni sempre nella custodia della chitarra, perché non si sa mai. Metti che il sistema principale vi lascia a piedi, qui avete i suoni pronti. Accendi, attacchi il cavo e suoni. Questa volta devo dire che i ragazzi di Musical Store 2005 sono stati prevedibili. Dopo la MG300 sapevo già che in uno dei pacchi in arrivo ci sarebbe stata lei. Quindi mi spiace, ma dovete fare molto di più per sorprendermi. Io aspetto.